Siamo all'ottava edizione di Brenta Open, siamo ritornati al rifugio Pedrotti nelle Dolomiti di Brenta e quest'anno anche Nicole, ragazza amputata ad una mano, scalerà il campanile di basso che è la montagna simbolo delle Dolomiti di Brenta. Otto anni di Brenta Open che per noi significano soprattutto una continuità nell'impegno e nella voglia di stare insieme. Dare continuità alle attività in montagna significa anche accrescere il proprio senso di sicurezza, imparare anno dopo anno a gestire le proprie capacità che non sono riservate soltanto a più esperti ma soprattutto a chi voglia di imparare e di mettersi in gioco. I first learned about the Brenta Open about four years ago when Alberto contacted me because he had a climber that was interested in our adaptive climbing shoe. We are very excited to sponsor this event and we hope to continue helping them in any way possible. Scalare il campanile basso fa passare le persone da semplici scalatori ad alpinisti e questo per me è molto importante. Sicuramente l'emozione che vivo quest'anno a Brenta Open è maggiore rispetto agli altri anni. spero di riuscire ad arrivare in cima. È stato veramente bellissimo fare fatica insieme, aspettarsi quando era il momento, sentirsi parte di un unico gruppo e ognuno con le proprie caratteristiche. negli ultimi anni grazie anche alle esperienze fatte in Brenta Open ho acquisito una consapevolezza diversa anche andare in montagna. Questo mi permette di riuscire a raggiungere un obiettivo con indipendenza che mi rassicura che mi dico questa cosa la riesco a fare indipendentemente dall'aiuto che mi potrebbero dare. Posso arrangiarmi? Quindi penso che Brenta Open possa essere un importante progetto sempre per più persone, per metterli di fronte a quelli che possono essere le proprie potenzialità, ecco non parliamo solo di limiti. Grazie. Brava Lidia. Brava, è bravissima. Grazie. Grazie. Sempre di più sento questo profondissimo legame con la famiglia di Brenta Open ed ogni anno tornare qua è sempre una grandissima emozione e un forte stimolo. Ce lo porteremo nel cuore. Grazie a tutti.